Sssssssssssssssssssssssssssssss Ciao Patetowen Quanto tempo che non ci vediamo, eh? Voglio giocare con te E' ora ti senti potente, vero? Tu stai cercando di perfermare la maiezione Perfermare la maiezione Del nostro, il mio nonno, il suo padre Abaripotesatana E il suo nostro nonno Lucibrosatana E di mio padre il suo figlio L'unico suo figlio Lucifero e Ema Che stai cercando di trovare tre poteri scuri della vita di Lucifero e Ema E tratte Agwe e Ogwors in inferno Ogwors in inferno finale inferi Dalla creatura da anche Abaripotesatana E Lucifero Satana e il suo cucino Colorister E tu stai cercando di dare la vita degli altri Ma ora sei tu a sopirlo C'è te lo chiamano a carla E lo chiamano soncista Sei stato a caso di danni di tigolo In un istante di riforme E quando è che tu l'hai cercato di prendere e uccide Per fermare la maiezione Di distruggere i tre poteri scuri Creato dalla sua vita Dall'Ucifero Ema Di suo padre Abaripotesatana E da Lucifero Satana e il suo cugino Colorister E altri tanti Ogwors in inferno Adesso Grazie della nostra famiglia Potesatana Egregie Potesatana Ogwors Li ferano fernelli inferi Questa volta che hai cagliato la fetta E gli altri Ma ora Sei tu a sopirlo Cheat lo chiamano carna E lo chiamano soncista Se è stato a caso di cinque Là in un istante Icone che vedete Che state arrivando I questi tre famosi I mostri demoni diavoli Che si chiamano Scream Freddy Gesso Che stanno arrivando Credo che arriverà Il mio padre Lucifero Ema Che sta creando un incercito Per il Potesatana E Gregge Potesatana E adesso Ti cederà qualcosa E se tu cercherai di ferrarti L'asito Ti suunirà la chiave E non lasciate gli seccoli Vivere a morire Padre Toowen Fa la tua scelta